Non ti voglio bene, non lo sace. E volte penso che se non ci stisse sta vita a regalare questa cucchiazza. Che sace? Non voglio un'innamorata e non voglio dare il cuore a te. Come me? Che dica, ma a te nessuno ti può somigliare. Tu sei unico, sei solo, ma sai capire, ma sai pigliare, ma sai bruciare. Tu sei tutto, sei la speranza che mai ho avuto niente e all'improvviso è una tutta cosa. Tenati. Com'è bella. E quando l'hai scritta? Che cosa? Questa poesia. Ma non è una poesia. Dai, non mi dire che l'hai inventata adesso. No, non ho inventato niente. Me l'hai suggerita tu. Guardandoti negli occhi ci leggo tutti i miei pensieri. Anche tu sei sempre stato nei miei pensieri, fin da quando ero piccola. E mi ricordo, ti ricordo quando ero piccola, ti chiamavano Bambulele. E a te Semenzella. Sai che significa Semenzella? No, dimmi. È un chiodino piccolo. Siccome ero piccolo, giocavo bene a pallone, passavo sotto i cosci di giocatore e mi chiamavano così. Come ti voglio bene, Bambulele? Come ti voglio bene, Semenzella. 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 Semenzella.